Buongiorno a tutti, l'inverno è alle porte e noi cosa facciamo con i nostri impasti che al freddo fanno molta fatica? Vogliamo usare il doppio del lievito? No, direi proprio di no. Vogliamo metterci il doppio? Direi proprio di no. Facciamo una super cella di lievitazione fai da te in casa con qualche decina di euro. Adesso vi mostro tutti i prodotti e come realizzarla, come anche funziona con una centralina, un computerino che è collegato, diciamo, con una sondina. Adesso vi faccio vedere il tutto e naturalmente vi ricordo che qua in descrizione vi riporto tutti i prodotti che ho utilizzato per costruire questa cella, che potete tramite i miei link naturalmente comprare su Amazon, così li fate arrivare tutti quanti in una volta e il giorno seguente vi mettete a costruire la cella di lievitazione come ho fatto io. Veramente una cosa super utile, perché questa cella io la utilizzo da ottobre fino in primavera, non consuma veramente niente, ve lo assicuro, perché io la utilizzo tutto l'inverno e veramente non consuma niente. È una scatolina che magari fai, è una scatola che riscaldi a 25-26 gradi per un tot di ore che vuoi tu, ecco. Perché diciamo la verità, non è che possiamo utilizzare la lucina del forno per 5-6 ore, poi le temperature salgono un po' troppo e non va bene. Tra l'altro consuma di più il forno della cella, naturalmente, non potete usare sempre quella perché non è neanche conveniente, oltre a non essere una cosa giusta, perché si può usare per mezz'oretta. Tra l'altro ve la consiglio anche per il vostro lievito madre, per portarlo al raddoppio, per poterlo utilizzare prima, ecco, per fare la panificazione in giornata, anche d'inverno. Voi ve lo mettete nella vostra cella e fate prima, naturalmente siete già pronti per panificare e non avete più scuse. Vediamo il video di oggi. Bisogno prima di tutto di una scatola di plastica di queste dimensioni, 60 più o meno per 30-35 almeno di altezza, non più di 40 perché poi è troppo esagerata. Abbiamo questo computerino che è la nostra centralina di comando, a cui è legata la serpentina riscaldante ed è legata la sondina che comunica la temperatura. Adesso vediamo invece come si può impostare. Allora, come vedete qua dentro ci sono 24 gradi e 9, la prima temperatura segnata dalla nostra sondina che praticamente abbiamo all'interno della scatola. Ho regolato 25 gradi e 1 come temperatura minima e 25 gradi e 8 come temperatura massima, quindi praticamente la nostra resistenza che abbiamo all'interno andrà a scaldare sempre tramite questo computerino e tramite le temperature che voi imposterete. Naturalmente dovete premere su questo per accenderlo. Vedete? Ci sono 24 gradi e 9 all'interno e sta praticamente andando quando la luce è accesa così. Vedete la fiammetta, perché io ho impostato 25 e 1 come temperatura minima, quindi è scattata. Allora, la nostra serpentina e la nostra sondina devono passare attraverso questo buco che abbiamo creato per passare all'interno della nostra cella di lievitazione, perché la nostra sondina qui deve comunicare al nostro computer la nostra temperatura che abbiamo all'interno. Mettete una griglia naturalmente come questa, sono le griglie di raffreddamento che io consiglio sempre. Io una la uso qua perché sono 3 nella confezione. Poi dovete mettere la serpentina di riscaldamento in questa maniera, distribuita bene sul fondo, attaccata con dei fermacavo, così resterà sempre ferma, ecco, tutte le volte che metterete la griglia poi non si muoverà. E naturalmente dovrete attaccarla non direttamente alla corrente ma alla vostra centralina, naturalmente, perché la centralina darà l'input in base alla sondina che vi comunicherà i gradi, darà l'input di scaldare oppure no in base ai gradi che voi metterete. Quindi la attaccate alla centralina e lei poi in base ai gradi che avete messo poi lei scalderà. Poi ho attaccato con del silicone su tutto l'interno della scatola, anche sul coperchio, questo telo rifletti calore, molto indispensabile per mantenere calore all'interno della nostra cella. Potete lasciare giusto una finestrella per poter vedere l'impasto.
Allora io vi super consiglio, come ho detto prima, questa cella perché veramente vi cambierà tutta la gestione invernale dei vostri impasti, sarete molto più contenti anche di metterci molto di meno e è una cosa anche più salutare usare poco lievito. Vi lascio naturalmente, come già detto, tutti i link dei prodotti in descrizione, tutti i prodotti che servono per realizzare questa cella, così vi ritroverete tramite il link sul vostro account e potrete acquistare direttamente da lì. Vi ricordo l'iscrizione al mio canale per chi non fosse ancora iscritto per tutti questi consigli e anche per le mie video ricette. E naturalmente se volete mettere un like e anche qualche commento mi fa molto piacere, naturalmente anche per gestire i vostri dubbi. Naturalmente scrivete qui nei commenti e io vi posso rispondere tranquillamente. Vi lascio e vi auguro una buona giornata. Alla prossima!